15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, andiamo, con un sinistra 3, 80, e ritarda poco, destra 3, più tieni, e subito sinistra 2, gira, 40, e ritarda poco, destra 2, più gira, anticipa sinistra 5, lungo 40, e alla ringhiera sinistra 2, gira no, 40, e tornante destro, scivola, ritarda poco, tornante sinistro, tieni, scivola, destra 3, più 40, e tornante destro, ritarda, tornante sinistro, 100 destri, e tornante destro, anticipa sinistra 5, 40, e al rosso, anticipa sinistra 3, più corri doppio, 40, sinistra 5, tieni, e destra 3, tieni, e anticipa sinistra 3, veloce, tieni, destra 3, veloce, anticipa sinistra 3, deciso umido, 40, destra 5, tieni, e subito sinistra 2, gira, destra 2, più 40, e anticipa destra 4, meno tieni, e sinistra 4, vai, 100, e al cartello, ritarda poco, destra 3, più tieni, 40, il pavè, e sinistra 2, 20, sinistra 5, e destra 5, meno 40, e sinistra 5, 40, e sacrifica sinistra 4, diventa 3, scivola tanto, tieni, 40, e destra 3, veloce, 50, e sinistra 3, più tieni tanto, e anticipa destra 4, meno doppio tieni, 40, e destra 5, deciso, 150, e attenzione, sinistra 4, più salta tanto, 40, e destra 5, e sinistra 5, e sacrifica destra 4, meno, 40, destra 4, meno, e sinistra 4, tieni, 40, e anticipa destra 3, più scivola tanto, e staccata, 150, sinistra 5, occhio all'interno, 50, e destra 5, lunga 150, sacrifica destra 4, più, e anticipa sinistra 5, meno, 20, e sinistra 5, 40, e al cartello, sinistra 5, meno, e destra 5, vai 100, al rail, dosso dritto, anticipa e sacrifica destra 3, più scivola tanto, e destra 4, più, anticipa sinistra 4, non tagliare, e anticipa destra 5, 50, ritarda poco, sinistra 4, più supporto, 200, al rail, sacrifica, stringe, destra 5, tieni, e subito sinistra 4, 40, e destra 3, più tieni, 40, e sinistra 5, 300, ai cartelli, 30, dosso artificiale, 150, al tibio, anticipa e sacrifica, sinistra 4, più corta, in destra 4, anticipa sinistra 4, più tieni, e ritarda poco, destra 5, lunga lo specchio, 50, e destra 5, tieni, e subito anticipa sinistra 5, meno, corta 100, e scicca in doppia, entro sinistra, sinistra 5, meno, tieni, 40, e anticipa destra 4, più tieni, 50, e anticipa sinistra 5, 80, sinistra 5, meno, tieni, e destra 4, più 20, e scicca in doppia, entro sinistra, sei sotto di 2, destra 3, veloce, tieni, e sinistra 3, e destra 5, 50, e al muro, no vai, e all'oringera, destra 5, tieni, e al cartello, sinistra 5, tieni, e destra 5, 80, e al cartello, sinistra 5, meno, tieni, e anticipa destra 5, vai 100, e al rally, ritarda poco, destra 4, più tieni, e subito anticipa sinistra 4, meno, e anticipa destra 5, tieni, 50, e sinistra 5, 80, e anticipa destra 5, tieni, tanto, 40, e sinistra 4, tieni, e anticipa destra 3, più, sinistra 5, 40, sinistra 3, più tieni, e anticipa destra 5, vai 100, e destra 2, gira, sinistra 5, 80, e sinistra 2, gira, 50, anticipa destra 4, più tieni, 40, e al rally, anticipa sinistra 4, più corri, diventa 3, più tieni, e destra 5, corri, 20, e destra 2, gira, tieni, sinistra 3, veloce, tieni, e ritarda poco, destra 3, più tieni, e subito sacrifica sinistra 2, gira, diventa 4, tieni, anticipa destra 4, più corta, tieni, e sinistra 5, tieni, e destra 3, gira, taglia, cemento, occhi, in uscita, 40, e destra 5, tieni, 40, e sinistra 3, scivola tanto, 100, al rally, destra 3, più taglia, cemento, 40, e sinistra 2, più scivola tanto, destra 5, sinistra 5, lunga, 50, e al rally, ritarda poco, destra 3, più tieni, 20, e anticipa sinistra 5, destra 5, ritarda sinistra 4, meno tieni, e ritarda poco, secondo B, ridestra 3, più gira, scivola tanto, 20, e sinistra 3, meno 20, e sinistra 5, tieni, 20, anticipa destra 4, più corta, deciso, scivola tanto, 80, e ritarda poco, sinistra 5, meno tieni, e subito tornante destro, sai come prima, sinistra 5, 100, destra 5, 200, destra 5, 200, e sinistra 5, 100, e sinistra 2, gira, destra 5, 100, e destra 5, meno tieni, 80, e al cartello sinistra 4, tieni, e anticipa destra 5, 150, e destra 5, 50, e chicane entra a destra, destra 4, tieni, e sinistra 3, più tieni, e anticipa destra 4, meno tieni, e sinistra 3, veloce, e destra 4, lunga doppia, al cartello, continua, e al rosso diventa 4, meno tieni, 100, sinistra 3, 50, e destra 4, corta 40, 50, e destra 3, meno tieni, e sinistra 3, più tieni, 20, e anticipa destra 3, veloce, tieni tanto, sinistra 3, veloce, 20, destra 4, tieni, sinistra 3, e anticipa destra 5, corta 50, anticipa destra 3, meno 50, e destra 3, tieni, e subito sinistra 3, meno doppia, 50, destra 5, corri, 40, e destra 3, e sinistra 3, e sinistra 3, più tieni, deciso, 40, e sinistra 5, corta, e destra 5, corta, tieni, 50, e sinistra 3, più tieni, tanto, e destra 3, e sinistra 3, e sinistra 5, corri, 20, e tornate sinistro, 6, sotto di 7, Bravo, complimenti, bravo, 8, 40, bella, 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 Chiediamo